I was bullied as a kid. Sono stato picchiato da un bullo da bambino. My sister was bullied as a kid. Mia sorella è stata picchiata da un bullo da bambino. The Know App works for the sake of your kid. Get it! La Know App funziona. Per il bene dei tuoi bambini, compra l'ora. Grazie.